Umberto Eco, il nome della rosa. Eravamo rimasti. Primo giorno, Vespri, dove si visita il resto dell'abbazia. Guglielmo trae alcune conclusioni sulla morte di Adelmo. Si parla col fratello vetraio di vetri per leggere e di fantasmi per chi vuole leggere troppo. A quel punto suonarono per vespro e i monaci si accinsero a lasciare i loro tavoli. Malachia ci fece capire che anche noi dovevamo andare. Egli sarebbe rimasto con il suo aiutante, Berengario, a riordinare le cose, e così si espresse a predisporre la biblioteca per la notte. Guglielmo gli chiese se avrebbe poi chiuso le porte. Non ci sono porte che difendano l'accesso allo scriptorium dalla cucina e dal refettorio, né alla biblioteca dallo scriptorium. Più forte di alcuna porta deve essere l'interdetto dell'abate. E i monaci debbono avvalersi e della cucina e del refettorio sino a compieta. A quel punto, a impedire che estranei o animali per i quali l'interdetto non vale possano entrare nell'edificio, io stesso chiudo i portali da basso che conducono alle cucine e al refettorio, e da quell'ora l'edificio rimane isolato. Scendemmo. Mentre i monaci si avviavano verso il coro, il mio maestro decise che il Signore ci avrebbe perdonato se non avessimo assistito all'ufficio divino. Il Signore ebbe molto a perdonarci nei giorni seguenti. E mi propose di camminare un poco con lui per il pianoro affinché ci familiarizzassimo con il luogo. Uscimmo dalle cucine, attraversammo il cimitero. Vi erano pietre tombali più recenti e altre che recavano i segni del tempo, raccontando vite di monaci vissuti nei secoli passati. Le tombe erano senza nome, sormontate da croci di pietra. Il tempo si stava guastando, si era levato un vento freddo e il cielo si faceva caliginoso. Si indovinava un sole che tramontava dietro gli orti e già si faceva scuro verso oriente, dove ci dirigemmo costeggiando il coro della chiesa e raggiungendo la parte posteriore del pianoro. Ivi, quasi a ridosso del muro di cinta, dove esso si saldava al torrione orientale dell'edificio, c'erano gli stabili e i porcai. Stavano ricoprendo la giara col sangue dei maiali. Notammo che dietro agli stabili il muro di cinta era più basso, sì che vi ci si poteva affacciare. Oltre lo strapiombo delle mura, il terreno che digradava vertiginosamente al di sotto era ricoperto di una terraglia che la neve non riusciva completamente a nascondere. Mi resi conto che si trattava del deposito dello strame, che veniva gettato da quel luogo, e discendeva sino al torrente da cui si diramava il sentiero lungo il quale si era avventurato il fuggiasco Brunello. Dico strame perché si trattava di una gran frana di materia puteolente, il cui odore arrivava sino al parapetto da cui mi affacciavo. Evidentemente i contadini venivano ad attingervi dal basso onde usarne per i campi. Ma alle deiezioni degli animali e degli uomini si mescolavano altri rifiuti solidi, tutto il fluire di materia morte che l'abbazia espelleva dal proprio corpo, per mantenersi limpida e pura nel suo rapporto con la sommità del monte e col cielo. Nelle stalle accanto i cavallari stavano riconducendo gli animali alla greppia. Percorremmo il cammino lungo il quale si stendevano dalla parte del muro le varie stalle, o a destra a ridosso del coro, il dormitorio dei monaci e poi le latrine.
là dove il muro orientale piegava verso meridione, all'angolo della cinta, vi era l'edificio delle fucine. Gli ultimi fabbri stavano riponendo i loro attrezzi e spegnendo i mantici per avviarsi all'ufficio divino. Guglielmo si mosse con curiosità verso una parte delle fucine, quasi separata dal resto del laboratorio, dove un monaco stava riponendo le proprie cose. Sul suo tavolo vi era una bellissima collezione di vetri multicolori, di piccole dimensioni, ma lastre più ampie erano addossate al muro. Davanti a lui stava un reliquiario ancora incompiuto, di cui esisteva solo la carcassa in argento, ma sulla quale egli stava evidentemente incastonando vetri e altre pietre, che con i suoi strumenti aveva ridotto alle dimensioni di una gemma. Conoscemmo così Nicola da Morimondo, maestro vetraio dell'abbazia. Ci spiegò che nella parte posteriore della fucina si soffiava anche vetro, mentre in quella anteriore, dove stavano i fabbri, si fissavano i vetri e i piombi di riunione per farne vetrate. Ma aggiunse la grande opera vetraria che abbelliva la chiesa e l'edificio era già stata compiuta almeno 2 secoli addietro. Non ci si limitava a lavori minori o alla riparazione dei guasti del tempo. E con gran fatica, aggiunse, perché non si riesce più a trovare i colori di un tempo, specie il blu che potete ancora ammirare nel coro, di una qualità così limpida che a sole alto riversa nella navata la luce di paradiso. I vetri della parte occidentale della navata, rifatti non molto tempo fa, non sono della stessa qualità e lo si vede nei giorni estivi. È inutile, soggiunse, non abbiamo più la saggezza degli antichi, è finita l'epoca dei giganti. Siamo nani, ammise Guglielmo, ma nani che stanno sulle spalle di quei giganti. E nella nostra pochezza riusciamo talora a vedere più lontano di loro sull'orizzonte. Dimmi cosa facciamo meglio che essi non abbiano saputo fare, esclamò Nicola. Se scenderai nella cripta della chiesa dove è custodito il tesoro dell'abbazia, troverai reliquiari di una tale squisita fattura che il mostriciattolo che io sto per ora miseramente costruendo e accennò la propria opera sul tavolo ti parrà scimmia di quelli. Non sta scritto che i maestri vetrai debbano continuare a costruire finestre e le orafie reliquiari, se i maestri del passato hanno saputo produrre di tanto belli e destinati a durare nei secoli. Altrimenti la terra si riempirebbe di reliquiari, in un'epoca in cui i santi da cui trarre reliquie sono così rari, motteggiò Guglielmo. Né si dovranno saldare all'infinito finestre, ma ho visto in vari paesi opere nuove fatte col vetro, che ci fanno pensare a un mondo di domani in cui il vetro sia non solo al servizio degli uffici divini, ma anche aiuto alla debolezza dell'uomo. Ti voglio mostrare un'opera dei giorni nostri, di cui mi onoro di possedere un utilissimo esemplare. Mise le mani nel saio e ne trasse le sue lenti, che lasciarono stupito il nostro interlocutore. Nicola prese la forcella che Guglielmo gli porgeva con grande interesse. Oculi de vitro cum capsula, esclamò. Ne avevo udito parlare da un certo Fra Giordano, che conobbe a Pisa, diceva che non erano passati 20 anni da che erano stati inventati, ma parlai con lui più di 20 anni fa. Credo che siano stati inventati molto prima, disse Guglielmo, ma sono di difficile fabbricazione e ci vogliono maestri vetrai molto esperti. Costano tempo e lavoro. 10 anni fa un paio di questi vitri ab oculis ad legendum sono stati venduti a Bologna per 6 soldi. Io ne ebbi un paio in dono da un grande maestro, Salvino degli Armati, più di 10 anni fa, e li ho conservati gelosamente per tutto questo tempo, come fossero, quali ormai sono, parte del mio stesso corpo.
Non so se parlano dei famosi pinzenez, quegli occhiali senza stanghette. Spero me li lascerai esaminare uno di questi giorni, non mi spiacerebbe produrne di simili, disse emozionato Nicola. Certo, consentì Guglielmo, ma bada che lo spessore del vetro deve cambiare a seconda dell'occhio a cui si deve adattare. E bisogna tentare molte di queste lenti per provare sul paziente, sino a che non si trova lo spessore buono. Che meraviglia, continuava Nicola, eppure molti parlerebbero di stregoneria e manipolazione diabolica. Puoi certo parlare per queste cose di magia, consentì Guglielmo. Ma vi sono due forme di magia. C'è una magia che è opera del diavolo e che mira alla rovina dell'uomo attraverso artifici di cui non è lecito parlare. Ma c'è una magia che è opera divina, laddove la scienza di Dio si manifesta attraverso la scienza dell'uomo, che serve a trasformare la natura in uno dei cui fini è prolungare la vita stessa dell'uomo. E questa è magia santa, a cui i sapienti dovranno sempre più dedicarsi, non solo per scoprire cose nuove, ma per riscoprire tanti segreti di natura che la sapienza divina aveva rivelato agli ebrei, ai greci e ad altri popoli antichi, e persino oggi agli infedeli. E non ti dico quante cose meravigliose di ottica e scienza della visione vi siano nei libri degli infedeli. E di tutte queste conoscenze una scienza cristiana dovrà rimpossessarsi e riprenderla ai pagani e agli infedeli. Tam quam ad injustis possessoribus.